Sona in Golan, prova il destro, ribattuto, Napoli che può ripartire. Vediamo Cavani, vediamo Cavani, vediamo Cavani, che rimette per Lavezzi! Avanti Napoli, avanti Lavezzi, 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 entra in rete della rete! Si gonfia la rete! Si gonfia la rete! Si gonfia la rete! Proprio nel finale, proprio nel finale Lavezzi! Lavezzi da crepa cuore, Lavezzi da crepa cuore! Guardate che corso e che festa! Tutto l'abbraccio azzurro! Questi sono i momenti belli del Napoli! Eccole qui, eccola qui! Il momento della felicità! Con Lavezzi, la giostra del Napoli, continua a girare!